ma cosa t'ho fatto di male per essere trattata in questo modo e anche un cane si fa soffrire così ma chi ti credi di essere se mi volessi bene alla metà di quanto te ne voglio io allora forse capiresti qualcosa ma tanto tu non riesci a capire niente perché non hai idea di che cosa vuol dire voler bene a qualcuno non riesci proprio a immaginare cosa vuol dire lo sai tu invece sì sei un egoista questo so un egoista col cuore chiuso vuoto sì ho capito cosa che ti interessa sono le donne sono quattro ore che non lo stai dicendo vogliamo tornare a casa io non ne posso più e non è vero che sono tutti così gli uomini no ci sono uomini che sono felici quando trovano qualcuno che li vuole bene davvero non se ne vanno in giro a cercare altre donne solo tu sei così tu sei così ed è questa è la mia disgrazia ma sono io che sono un disgraziato la mia disgrazia è quella di aver incontrato te lo vuoi capire io non ne posso più di averti vicino come te lo devo spiegare brava vattene una volta per tutte vattene dove vai stupida torna qui dai no lasciami stare dove vai vieni qui no non ci entro no non vengo cammina deficiente monta cosa vuoi da me cosa cerchi da me sali in macchina sei miserabile finirei per morire come un cane da solo vedrai succederà così te ne accorgerai ma quando tu mi lascerai ma chi ci starà con te cosa farai della tua vita dici dove la trovi una che ti vuole bene così io non posso passare la mia vita a voler bene a te tu dici sempre che io sono quella pazza quella che vive nel mondo dei sogni fuori dalla realtà mi sa che sei tu quello che ha sbagliato strada perché non hai capito ancora che la cosa più importante della tua vita tu l'hai già trovata ed è qui sono qui io una donna che ti vuole bene davvero sul serio darebbe la vita per te come se fossi l'unico al mondo e tu cosa fai invece cosa fai continui lì con quella faccia appesa sempre inquieto sempre scontento sciupi tutto distruggi tutto marcello ma quando due persone si vogliono bene ma tutto il resto non conta ma cos'è che ti fa così paura te mi fai paura te il tuo egoismo il tuo squallore desolante i tuoi ideali mi fanno paura ma non lo vedi che la vita che mi proponi è una vita dall'ombrico non sai fare altro che parlare di cucina di camere da letto ma un uomo che accetta di vivere in queste condizioni ma lo capisci che è un uomo finito che è un uomo distrutto io non ci credo a questo tuo amore che mischioso aggressivo materno io non lo voglio non mi serve come te lo devo dire questo non è amore è abbrutimento che vigliaco che vigliaco che vigliaco io non ci voglio più stare con te emma non ci voglio più stare io non posso più continuare a vivere così lo capisci io voglio stare da solo scendi dalla macchina mi fai veramente una grande pena mi fai va bene va bene io ti faccio pena tu mi fai schifo scendi dalla macchina no io sto qui con te emma scendi dalla macchina ho detto scendi dalla macchina vattene via è finita lo vuoi capire vattene via non ti voglio più vedere ma fatti caricare da un camionista